mi sono andato l'industro Verdevic mi sono andato mi sono andato voi mi conoscevi ci puoi dire se è presto non mi dico niente non è non è grazie vuoi fare una foto con te? contento di fiori e ben molto ciao Paolo quindi ci siamo qui in stagione? ok